Attimi di paura poco dopo mezzogiorno tra lo svincolo e il nodo A4-A23 di Palmanova in direzione ovest per incendio, come documentano le immagini gentilmente inviate dagli utenti del gruppo Telegram Meteo FVG Segnalazioni alla nostra redazione, che ha interessato un camion frigo che ha obbligato la concessionaria Autostrade Alto Adriatico a chiudere la circolazione per i mezzi in arrivo da Trieste con uscita obbligatoria a Villesse per permettere di decongestionare il traffico all'uscita di Palmanova e chiudere nel contesto la corsia di missione verso Udine e Venezia dallo stesso casello autostradale. Il conducente del mezzo ha fatto in tempo ad accostare e uscire dalla cabina di guida prima che le lingue di fuoco sprigionate dall'incendio divorassero anche lui. Sul posto i vigili del fuoco del distaccamento di Cervignano del Friuli e gli addetti della concessionaria. Non sono stati coinvolti altri mezzi o persone. Dopo aver spento l'incendio si è proceduto alla rimozione del mezzo pesante, alla pulizia e bonifica della sede stradale. Poco dopo le 14 l'autostrada è stata riaperta al traffico regolare.